Per noi è un orgoglio aver creato un fortino nerazzurro a Pesaro dove ritrovarci con tutti i soci per soffrire insieme durante le partite, per fare delle attività e per condividere i momenti nerazzurri. Sì, è una soddisfazione incredibile aver aperto questo posto. Allora Stefano, adesso per tutti gli altri sostenitori che qui non ci sono, indirizzo, orari di apertura e attività che offrite, brevemente. Allora sì, indirizzo, strada statale Adriattica 37,5, è un centro commerciale sulla statale, lo trovate benissimo. Orari di apertura, il lunedì dalle 10 a mezzogiorno per chi ha una parrucchieria, commerciante, c'è un bar. Poi martedì, mercoledì e giovedì sera dalle 8 e mezzo alle 11 e mezzo per vedere tutte le partite di Champions, di tutte le squadre, della nostra Inter soprattutto. Anche quelli che fanno l'Europa League? Anche quelli che fanno l'Europa League, quindi sì, non facciamo discriminazioni, noi all'Inter club pesano. Venerdì dalle 6 e mezza alle 7 e mezza, aperitivo Nero Azzurro, dove si parlerà della partita del weekend. Sabato mattina dalle 10 a mezzogiorno e il sabato e domenica per le partite di campionato. Sempre precedenza all'Inter, più verrete con noi qui a vedere le partite insieme e a fare le nostre attività e più riusciremo a mantenere aperto questo sogno, perché sicuramente abbiamo bisogno e sostegno di tutti. Già da oggi mille persone sono ammesse. Sabato contro la Fiorentina pensi di mandare qualcuno? Allora, intanto abbiamo mandato 9 persone con il Pisa, che abbiamo avuto dei biglietti omaggio dell'Inter, che hanno fatto le prove generali di ingresso. Aspettiamo comunicazioni dell'Inter, daranno un'aspettanza di biglietti al nostro club e noi abbiamo deciso che democraticamente ogni domenica, qualora l'aspettanza fosse ridotta, si parla di 6-7 biglietti, a girare cercheremo di fare contenti tutti, fino a che non rifaremo i nostri pullman che ci mancano da matti. Speriamo dopo il 7 ottobre, dai! Speriamo per il derby, esattamente, altrimenti il derby ci si vede in sede, panino con la porchetta e vino rosso.